C'è chi l'ha ribattezzata la ciclabile della vergogna e chi garantisce, email alla mano, di aver segnalato la situazione già due mesi fa. Ogni giorno si fanno sempre più alte e rigogliose le erbacce che invadono la pista ciclabile che da Vallera porta a Gossolengo. Rovi e Cespugli non rendono solo difficoltoso il passaggio delle biciclette dei pedoni, ma cominciano a minacciare anche il ricordo di Clodian Murrizi, il giovane rimasto ucciso all'alba del 26 gennaio su strada Gazzana nel tremendo schianto del SUV su cui viaggiava con un amico. Fiori, peluche e bigliettini devono convivere ormai da settimane con il degrado e solo l'amorevole impegno dei familiari e degli amici evita che ne siano sommersi. Un problema che l'amministrazione comunale di Gossolengo ha già sottoposto due volte alla provincia che ha competenza sulla manutenzione di questa ciclabile. La prima volta un paio di settimane fa, la seconda alcuni giorni orsono. In entrambi i casi la risposta è stata la stessa, lo sfalcio è programmato compatibilmente con le esigenze per gli altri interventi. Ma nel frattempo i rovi crescono e una semplice passeggiata, peraltro in una delle poche infrastrutture in sede propria e illuminata nelle ore serali, diventa una sorta di slalom gigante tra rovi ed erbacce che spuntano da tutti i lati. Non sta meglio la fermata del Pullman, con il marciapiede, peraltro esposto al sole e alle intemperie perché sprovvisto di pensilina, trasformato in una piccola giungla rinsecchita.